Chi sei grata di essere? Quei ragazzi scherzano con l'uomo sbagliato Nessuno si permette di dire di me la so Giusto, hai proprio ragione Ti ho guidato, hai spinto Umbilizzatoti a tutti Beh, ne riesco proprio a sopportare Di dirla, anche sempre Sono desiderato Chi? Tu, questo? Tu sei? Chi? Tu, questo? Tu sei? Chi? Tu sei? Chi? Tu sei? Chi? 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 Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti. Qualcuno mi aiuti? Mi prego, ho bisogno del vostro aiuto. Morisse! Mia figlia è stata rinchiusa nelle segrete del castello. Presto, non c'è un minuto da perdere. Oh, calmati Morisse. Chi l'ha rinchiusa nelle segrete del castello? La bestia, una bestia mostruosa, orribile. Una bestia grande con un muso lungo e brutto che aveva la bocca piena di zanne? Sì! Mi aiuteremo! Va bene vecchio, ti aiuteremo noi. Oh, grazie. Grazie, grazie. Quel vecchio pazzo di Morisse! Mi fa sempre fare un mare di risalto! Mmm, quel matto di Morisse. Già, potrebbe essere un'idea. Lei è tonto, stavo pensando. È mercoloso, sai. Ma quel vecchio è il padre di Belle. Non ha tutte le rotelle a posto. C'è un'idea che mi stai usando. Tu lo sai che io voglio sposare sua figlia, dun pianimente. Se io... Allora noi... E sei sicuro che lo farà? Certo! Sei un genio! Forza, andiamo! Applausi